Musica Oddio Cosa? Questi segni? È l'allenamento Un allenamento può ridurti così? Se lo fai con Duranzi Perché fai tutto questo? Lo faccio perché quando mi alleno Il dolore mi spegne il cervello Non ho sensibilità Sì, va bene Come va? Sei pazzo Sono pazzo? Ancora? Solo un minuto Riprendo fiato Ti ho chiesto solo un minuto E pensi che Tom Poe te lo darà? Va spaccata C'è da lavorare Sempre